Ciao a tutti, buonasera, serata importante, passaggio importante della stagione con il Milan in campo contro i rivali cittadini, contro la squadra capolista. Lautaro Martinez attaccato da Calabria, è arrivato anche Chessirri in pallo, favorisce loro che avanzano, palla dentro, il cross, attento Teo, attento Teo, il gol di Lufres. Attenzione, c'è un fuorigioco, meno male ragazzi. Teo questa volta anticipa Bravo, la palla è lì ancora, Brozovic che sì, lo perde, Brozovic il tiro, la deviazione, Mignon fa una grande parata. No ragazzi, no, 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 ma non così, non così però, non lasciamo di questi palloni, enorme occasione per Lufres. Non riusciamo a tirare, Ben Nasser, Ben Nasser l'allargo per Rafa, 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 se l'allunga Rafa. Tiro di Tonali, la parata di Andanovic, a grande occasione nostra. Ancora Teo, Teo, l'imbucata, le ossiona il palo, due occasioni in una, grande parata di Andanovic, rischio autogol per loro. Dai ragazzi, dai ragazzi, dai ragazzi. Ecco il calcio d'angolo battuto, il colpo di testa, gol, Perisic. Sfiorata la palla di testa, la presa al volo Perisic che ha portato in vantaggio l'Inter. Ben Nasser, Ben Nasser, lotta duro, si gioca, Tonali esce dai blocchi, il tiro di Tonali. Rozzovic in buca su Sanchez, bravo, Olivier, Tonali, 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 andiamo all'attacco, Tonali, Tonali, Tonali. Braini, Braini, tiro. Gol! Giroud ha segnato Olivier! Siamo venuti qua su, siamo venuti qua su per vedere segnare Giroud! Ha segnato Olivier! Ha segnato Olivier! Ancora Calabria, Calabria dentro, Olivier, Olivier si gira, il tiro, gol! Olivier Giroud, il 2-1 per noi, Olivier, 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 amore fisico, Olivier, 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 si, Oli! Fallo dentro di Teo, ai ai ai, fallo dentro di Teo, rosso di Teo, rosso di Teo. Via la palla, Calulu, grande piede. È finita! È finita! È finita! Come può uno scoglio a girare il mare, il mare rosso-nero, l'orizzonte rosso-nero. Ciao a tutti, ciao a tutti, ciao a tutti. Ciao a tutti.